Voglio iniziare a mangiare sano. I genitori di Giuseppe sono qui. Mi piace la musica di quest'anno. Nel negozio di fiori c'è fila. I clienti sono in sala da pranzo. Oggi ho una visita dal medico. Quest'anno me ne vado a Natale. Oggi sto nel mio appartamento. Faccio colazione in cucina. Adesso ho voglia di un gelato. A Milano fa molto caldo. È da un anno che non piove. Ti invio la foto di ieri sera. La festa di Claudia è noiosa. L'acqua in bottiglia costa tanto. Giovanni sa di essersi sbagliato. Andiamo a fare una passeggiata. Domenica sera esco a cena. La spesa è sul sedile dell'auto. Da giovane andavo in bicicletta. Ho aspettato per cinque anni. Dove andate domani? Cosa hai fatto oggi pomeriggio? Quante persone hai invitato? Con chi stavi parlando prima? Qual è il tuo numero di telefono? Che ore sono adesso? Cosa ti è successo dopo cena? Cosa facciamo stasera? Perché mi fai questa domanda? Quanta gente c'è al cinema? Di chi sono questi guanti? Perché sei stato licenziato? Come ti chiami? Quando apri il negozio? Quando apri il negozio? Il banco di Maria Il suo banco La matita di Carlo La sua matita I fiori del giardiniere I suoi fiori Le penne di Paolo Le sue penne I dischi delle ragazze I loro dischi I miei e i tuoi fogli I nostri fogli Le tue e le sue scarpe Le vostre scarpe Le vostre scarpe La borsa delle signore La loro borsa Gli zaini degli scolari I loro zaini I loro zaini L'auto del ragazzo La sua auto La mia e la tua scuola La nostra scuola Il mio e il suo cane Il nostro cane Le tue e le loro scarpe Le vostre scarpe La radio di Luca e Paolo La loro radio Il libro del segretario Il suo libro Il mio cugino Il mio cugino sa parlare lo spagnolo Io non conosco tanta gente qui Tu sai dove è la stazione dei bus? Noi conosciamo un buon ristorante Loro non sanno il mio indirizzo Tu conosci il mio compagno di stanza? Chi conosce la città di Firenze? Non conosco nessuno in questa città So che lui si è diplomato Noi non conosciamo il tuo collega Io non so parlare il giapponese Io non conosco il giapponese Voi non sapete quanto ho pagato Oggi ho conosciuto molti studenti Tu sai come si cucina il pollo Mia zia conosce una ricetta buona Tu non conosci nessuno di Napoli? Lui non sa quanto guadagno Non so cosa ci sia in quella busta Ho visto un uomo che non conosco Il cane sa prendere una pallina Il cane sa prendere una pallina Cosa? Cosa stai facendo? Sto facendo una cosa A cosa pensi? Penso a una cosa bella Da cosa l'hai capito? È una cosa ovvia Uomo C'è un uomo che mi chiede indicazioni Io sono un uomo gentile quasi tutti i giorni È uno sport adatto a un uomo della tua età Giorno Ho lavorato tutto il giorno Di giorno c'è il sole Di notte la luna Buongiorno Come stai oggi? Modo Non ho modo di finire il lavoro oggi In qualche modo ce l'ho fatta Non mi vesto mai in quel modo Paese Come si chiama il tuo paese? Lisa viene da un altro paese Domani ho un impegno giù in paese Signore Signore Dov'è Claudia? Nel bagno delle signore Un signore molto elegante e inciampato Buon Natale anche a lei, signore Ora Ora ho bisogno di un caffè con il latte L'appuntamento è tra un'ora esatta È l'ora di tornare verso casa Casa Il mio amico è in casa sua Ho acquistato una casa nuova A casa di mia nonna ci sono i dolci Parte Ho fatto la mia parte del lavoro Mio cugino parte per le vacanze domani Da qualche parte c'è il mio telefono Essere Essere Penso di essere molto stanco Non essere timido Fai amicizia con lui Loro sanno essere molto gentili Avere Ho appena notato di avere molta fame Lei è convinta di avere ragione A volte bisogna avere molta pazienza A volte bisogna avere molta pazienza Il gatto è salito sopra il letto Andiamo fuori a camminare La sedia è accanto al tavolo Ho guidato in mezzo al bosco Di fronte al bar c'è il cinema Spostate l'auto più avanti Il tuo amico è ancora laggiù Qui vicino c'è un buon locale Tuo nipote è dietro l'albero Lassù ci sono le montagne Sotto il letto c'è la polvere Dovete andare via presto I vestiti sono dentro il mobile Ho guidato intorno alla città Il mare è lontano da casa Ti aspetto fuori dal negozio È meglio andare altrove Sedetevi accanto al camino Non c'è da nessuna parte Ho controllato ovunque Mi piace molto stare quassù D'ora in poi non ti do più la mia auto Ci vediamo domani alla stessa ora Ho incontrato tua cugina poco fa Non vado quasi mai a mangiare fuori Un anno fa ero in vacanza a Napoli Tra poco usciamo per andare al mare Per il momento non so cosa dirvi Sono certo che prima o poi ce la farai Hai cambiato idea all'imperviso I diamanti durano per sempre Oggi andiamo a sciare in montagna Mi sono svegliato presto stamattina Se oggi è giovedì Ieri era mercoledì Tra una settimana andiamo in ferie Sono stato in biblioteca di recente Prima mangiamo e poi usciamo Telefono subito all'agenzia di viaggi Stai ancora lavorando in ufficio? Domani andiamo tutti al cinema Non prendo spesso l'autobus Noi siamo già arrivati in stazione Noi siamo già arrivati in stazione Quando andate a Roma? Ci andiamo domani Vieni a trovarmi? Ci vengo domenica Chi viene con me a teatro? Ci vengo io Vuoi venire al mare? Ci vengo volentieri Quando andate a fare spese? Ci andiamo alle sedici Come stai in questa città? Ci sto bene Venite in vacanza con noi? Ci veniamo volentieri Quanto rimani a Zurigo? Ci rimango due giorni Quando sei andata a scuola? Ci sono andata ieri Quando tornerai in Italia? Ci tornerò presto Voi siete già stati qui? Ci siamo stati sabato Devi andare dal dottore? Ci vado domani Quanto starai in vacanza? Ci starò un mese Chi viene a prendermi? Ci viene tuo padre Certamente Certo Semplice Semplicemente Facilmente Facile Popolare Popolarmente Benevolmente Benevolo Leggero Leggermente Enorme Enormemente Felicemente Felice Preciso Precisamente Specialmente Speciale Utile Utile Utilmente Veramente Veramente Vero Lento Lentamente Elegantemente Elegante Regolare Regolarmente Tristemente Triste Vero Vero Veramente Simpatico Simpaticamente Difficilmente Difficile Pesante Pesantemente Comune Comunemente Leggermente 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 Leggero Volutamente Volutamente Voluto Cortese Cortese Cortesemente Andare Andare Vai o va Vada Andiamo Andate Vadano Avere Avere Abbi Abbia Abbiamo Abbiate Abbiano Bere Bevi Beva Beviamo Bevete Bevano Dare Dare Dai Oda Dia Diamo Date Diano Dire Di Dica Diciamo Dite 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 Dicano Dicano Essere Sì Sia Siamo Siate Siano Fare Fai Fai O fa Faccia Facciamo Fate Fai Facciano Salire Salire Salga Saliamo Salite Salgano Salgano Sapere Sappi Sappia Sappiamo Sappiate Scegni Scegliere Scegli Scegli Sceglia Sceglia Scegliamo Scegliete Sceglinski Sciences hadi Stare Stai o sta Stia Stiamo state, stiano. Tenere, tieni, tenga, teniamo, tenete, tengano. Esci, esca, usciamo, uscite, escano. Venire, vieni, venga, veniamo, venite, vengano. Grazie a tutti.